Nel sangue occidentale, un vecchio cieco ascolta questi versi mentre cade la neve tra fossati di musica. Un pastore con la maschera nera passa un ponte. Si ferma l'onda del respiro e il vento ha spine sotto il piede ed una statua porta sulle spalle l'ombra staccata dal suo piedistallo. Il sangue occidentale ha anse, gore, fiume di tutti i fiumi, dove gli oggetti sognano il reale, immoto nel mio sangue, meticcio fra idee e forma, risultato accaduto che accade, perclinamina insolidi d'argille, storie di tossi, masserizie e spunti, cani affogati con la pietra al collo, ventri gonfi, sussurri, stupori. Il sangue occidentale è salamandra, Giordano Bruno indenne dentro il fuoco e fenice e dialettica del fuoco. Ai crocevia di Ella, sopra steli, con le macchie di sangue cuneiformi, rumina San Tommaso sillogismi. E ai morti da millenni in cerca dal di là, dimostra a sangue freddo l'esistenza del Dio di Dio. Opla! Il sangue occidentale è Caravaggio, che scrive il proprio nome nel quadro del Battista. Il boia ha già abbassato l'ascia, in aria permane il tonfo d'eco sopra un ceppo. Il mio sangue oscuro Mitridate avvelena la morte e sanguisughe. L'antica chiesa di Gerolamini, Vico, cammina zoppo in malumore per il suo essere dotto toppe al culo e perché i Lazzari di via San Biagio si davano di gomito dicendo chi l'è caduta coppa di giorno. Sbircia ciò che trascrivo immaginando la copertina della Scienza Nova, un fulmine a zig zag che dalle stelle va alla statua di sale del sapere e a un ispirato Omero alla rinfusa per terra e su un altare oggetti strani senza numeri e nomi come un tebus o arte crittografica re B. Consulta il manoscritto in cui ha elencato i miti e le varianti come strati di sogni uguali da generazioni, gli stessi che Archionauta ha rintracciato rovistando il mio occipite. Sbianchetta qui una pausa. Sotto le statue mucchi di respiri, la folla dei nonnati e dei poeti, bestie con gli occhi di un azzurro Hegel in fila al battistero. Gian Battista butta mercurio dentro il fonte e vede nelle navate ombre diagonali, fuggenti in processione, i collatori con i gigli di lola sulle spalle, l'alzata è il Kyrie eleison a un Dio che bestemmia coi calmi e affaticato. Preleva un libro, l'incisione del disinganno Raimondo De Sandro, l'uomo che ingoia diluvi, il mangiafuoco ed il cavallo buio dei terremoti. Si accorge che ha lasciato sul mio foglio l'impronta del suo indice e del fiato. Mi vede che mi vedo che lo vedo. Il neurologo parla di agnosia. Aristotele dice terzo escluso. Perdo sangue dal naso. Abra! Cadabra! Il sangue occidentale è una donna seduta in un giardino, accanto a una fontana sorgentiva. Ecco, scompare prima di comparire. Kuma, meriggio, l'ora dei fantasmi. Andavo su basalti scheggiati da scritture e lei, invulnerabile, mi appare dura come conchiglia o pugno chiuso e astro taciturno, stella fissa citata dai sacrari e dai rimedi. Signora, signora, sposa dell'unicorno, donami la purezza dell'acqua che non bagna. Mi guardò di traverso, nel suo fiato le elitre di insetti tagliavano una a voce di cuoio e acetilene. Rispondeva Attilla: ciò che cerchi scorre nel tuo midollo. Angue. Il
gatto in allerta sta studiando sulla parete ombre di donne morte con maestro di pintura e calce viva. Oh, felicia di spina e melograno, ancora in me serpeggi, ti arrampichi sui muri con l'unghie del morso. Il silenzio si innalza, duro fusto di cetro, cartilagine, vertebra, è nella notte che simula la anotte, i frantumi, le pause, mi rallenti il battito del cuore, si coagula il flusso nell'apnea, occide che pupille ed ecco appare, come sempre scomparsa, ti guardi nello specchio, seduta come il loto sull'idea che il loto ha dell'acqua, spingi dal tuo bacino un sole viola, alle spalle cadono dinastie di pesci e farfalle oleose e ideogrammi, specie dell'inaudito, un'ocarina per le tue longitudini. Il serpente ha amnesie, non ricorda che serve il veleno, né immagina di averlo. L'infinito è solo e una piccola candela accesa nelle tue mani. Il sangue occidentale è blu beduino e Abramo col pugnale sul collo di suo figlio mentre esegue il comando di Yahweh. E Mosè nella polvere che avanza tra le ombre di Sauri che comanda di non uccidere. Colpito dall'Alzheimer, Dio riscrive con il gesso bagnato. Suonava rasa la sua storia. La sua storia. Io e te che stai ascoltando siamo uguali, umani con le stesse cicatrici, col cuore che agglutina speranza e desiderio di poter dire ancora me la sento, per dire ancora me la sento, ancora posso scuotere il tamburo fra carboni e papaveri, salire sopra un vulcano spento dove i lupi aizzati dall'aurora annusano le teste dei profeti conficcate sui pali, ancora posso unire sale e fuoco e sconcertarmi se siamo io i bambini fucilati, se io ho sputato sangue sulla grande muraglia e io ho posto alle picche di Cortez il canto in un giardino oro pensante. Io ho assistito Seneca a due tagli paralleli sui polsi nella vasca di un antico toro, il sole fra le corna, soffiare dalle froge un mugito di bronzo. Sorrideva il filosofo in affanno come chi ha perso per un soffio il tram. Io stavo a casa mentre una fanciulla salva dalle macerie manoscritti. Io fui l'ebreo che va nel mattatoio amareggiato per la melodia non ancora suonata col violino. Non voglio più essere uomo, non voglio più essere uomo, quest'uno molti, mia tragedia in corto, Kenos destino, miasma, sera di malta e sangue, sicario con la maschera che taglia la gola alla sua ombra. Si fa strada, Edipo col suo flauto, il suono segue il flusso dei meandri, stupidita Giocasta e sordomuta nelle lune degli occhi di Tiresia. Il sangue occidentale avvecchia in folle, col ronzio delle mosche ora pronobis, tra sarcofagi, statue, tiare, incensi, le grida a sesto acuto dei sepolti sotto le fondamenta delle chiese. Città di sangue, Napoli, Gennaro, compie il miracolo una volta all'anno, il mio sangue si scioglie tutti i giorni. Scrivo, scritto dal flusso, vigilando. Appena mi distraggo scende inchiostro dal naso, il cuore inizia a battere sospinto dal mio verso con zoccoli di corno. L'istinto punge a fondo le mie arterie, omaggi di simboli. La melma del sonno. L'occlusione del vissuto che preme alle meningi. Il cloroformio. La biscia che si arrotola in spirale. Il fiore alzato sullo stelo d'osso. La rabbia minerale della tigre. La gazzella con occhi aprilescenti. L'ametista che dorme su se stessa. L'orologio, il pigreco dell'attesa. Tutto aspetta il linguaggio, Pilato procuratore del silenzio. Un pozzo. Cormorani pescano. Il sangue occidentale è il corpo di un poeta lapidato, lasciato a bocca aperta e rima al mare, al quale hanno strappato l'aquilone, ma tiene nella mano, stretto, il filo. Bravissimo.